Ciao cucciolo Eccoti Ciao Patato Dove sei? Tutto bene? Si tutto bene? Sono praticamente Sono ritornanti quasi 10 minuti e un quarto d'ora sono lì Ma dove siete voi? Ma che carino Ma com'è la tua pelle? Bella sfonda Ancora Ma lo dichiari? Oggi Devi dichiarare all'inizio Oh Simone Arrivo su di cartello adesso Ma Max si va a bagno nel furgone Che devo fare la cacca Ci sono le pentole se vuoi Ok Dai un quarto d'ora sono lì Ok Ciao Troia Ciao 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 Everybody wanted us all year long Now they get their chance And so let's start the battle Because the war is about to begin il nostro corso www.mesmerism.info Niente, ti lasciamo solo con il Max allora Si sta bene Si sta Anche io è Max con l'occhio di un po' il Max Si apre Non vogliamo niente Eh cazzo Dica la magia, Flore dove stai che non hai visto Ehi marrone Dai Daniele Dai Si Come on Dai stai, a le bote Dai F*** F*** Dai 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 Oh, wow. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Coscia di pollo Grazie a tutti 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 Dai Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti